Giacomo Leopardi, l'Infinito Sempre caro mi fu quest'ermo colle E questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte Il guardo esclude Ma sedendo e mirando Interminati spazi Di là da quella e sovraumani silenzi E profondissima quiete Io nel pensier mi fingo Ove per poco il cor non si spaura E come il vento ad ostornir tra queste piante Io quello infinito silenzio A questa voce vo comparando E mi sovvien l'eterno E le morte stagioni E la presente e viva E il suon di lei Così tra questa immensità S'annega il pensier mio E il naufragarme dolce In questo mare